my God! See? It's very small. Down is water retention. Buongiorno amiche e bentornate in questa nuova puntata che è veramente speciale. Io intanto mi sto preparando il mio tè alla menta perché oggi sarà una giornata non solo impegnativa, ma sarà una delle giornate più importanti per me. Perché sarà una giornata importante per me? Perché oggi penso e spero di riuscire a risolvere il problema che mi tormenta da almeno un anno. Intanto però questa è la casa che ho trovato a Dubai. Intanto vabbè, apro le finestre. Questa casa è bellissima e sono veramente super fortunata. Si vede qualcosa? Riuscite a vedere com'è bella la vista qua? Buongiorno, buongiorno! Oggi vado finalmente a sistemarmi la faccia, cioè guarda questa faccia. Mi auguro di riuscire a risolvere, ma vi racconterò tutto. Qual è il mio problema e cosa andiamo a fare oggi? Allora, io ragazze è da un anno che soffro di bruxismo. Inizialmente me ne sono accorta perché sentivo poc, a volte da una parte, a volte dall'altra. Non ci facevo caso, meglio dicevo vabbè, cose che capitano, capirai. Finché ad un certo punto mi sono svegliata una mattina che non riuscivo più ad aprire la bocca. Cioè non riuscivo letteralmente più a mangiare. Mi si era bloccata la mandibola, la mascella, non so cosa. E sono stata così per 2 settimane. Vabbè, ero dimagrita, meraviglia. A parte gli scherzi, 2 settimane così. È stato terribile. E sono andata dal dentista e il dentista mi ha prescritto il cortisone. Mi ha detto, ti passa solo col cortisone. E io il cortisone non l'ho voluto prendere, quindi ho fatto finta di niente. E quindi ho aspettato, il muscolo si è sfiammato dopo 2 settimane e mi è passato. Finalmente riuscivo a mangiare, però il dolore è rimasto. Da allora al mattino mi sveglio con un dolore fortissimo e sento il croc costantemente. In più mi fa male la schiena, mi fa male la testa e finché è una questione di dolori va bene anche, si va avanti. Il problema è che da un mesetto, infatti nel penultimo video che ho fatto con la recensione del fondotinta di Chanel riuscite a vedere di cosa sto parlando, da un po' di tempo la mia faccia è ceduta. Tutti abbiamo una simmetria strana del viso, ok? Le 2 parti del viso non sono mai uguali. Nel mio caso la situazione è peggiorata tantissimo. Praticamente cerca di guardarmi, questo lato del viso praticamente è calato, è andato all'ingiù. Ovviamente c'è il bite però non basta a me, perché io non digrigno i denti solo di notte, ma anche di giorno. Io me ne accorgo che sto semplicemente guardando un film o semplicemente, non lo so, aspettando la pizza. Mi hanno consigliato di fare il Botox e figurati se non sono andata a farlo. Sono corsa 400 euro di Botox, non è successo niente, zero. Non ha funzionato e ora, specialmente ora qua a Dubai che c'è aria condizionata ovunque, io non riesco più a stare dritta, ok? Così, cioè sto così, un po' per il telefono, l'abitudine, tutto, che porta a peggiorare la situazione. Ieri passo davanti a questo centro di massaggi, si chiama Yoga Massaggi Yoga e praticamente mi hanno detto che c'è questo massaggio che si chiama rimpicciolisci il viso, proprio Slim Face Massage. Ovviamente ho chiesto cos'è e mi ha spiegato che è un massaggio che va a lavorare su tutti i muscoli del viso, dura 90 minuti, va a lavorare inizialmente sui muscoli qua davanti, poi i muscoli dietro e poi in conclusione su tutti i muscoli del viso che sono tesi, con una tecnica giapponese, un massaggio famosissimo in Giappone, e che grazie a questo massaggio riesci a rilassare talmente tanto tutti i muscoli del viso che esci fuori e il tuo viso non è più asimmetrico, cioè il tuo viso dovrebbe essere tutto uguale. Ora io ho detto subito, guarda, io ho questo problema, e lei mi dice, se hai questo problema va benissimo, ma attenzione, non è il massaggio quello che ti mettono le dita in bocca, ok? No, è tutta un'altra cosa. Io oggi vi porto con me, guardatemi, mi faccio la foto del prima e del dopo e vediamo se davvero funziona. Aspetta che chiudo la finestra perché io non vi vedo, Il problema attualmente è il seguente, guardatemi mentre parlo.
Non so se riuscite a notare, perché se qualcuno te lo dice magari non ci fai caso, io ci faccio caso. Mentre parlo, questa va da tutte le parti, non è regolare che dici va su e giù, va a destra, a sinistra. Riuscite a vedere? Vedi? Hai visto? Mi manda fuori di testa questa cosa, perché proprio lo sento che non ho controllo. Ha fatto troppo. Non lo so, io spero solo di risolvere e spero che mi facciano fare il video, attenzione, perché non è detto, io farò finta di niente, dirò sai, non solo per capire perché sono un influencer, dirò di nuovo sono un influencer, mi gioco la carta dell'influencer. Avete finito di vivere perché ho iniziato a giocare la carta dell'influencer, attenzione! Faccio questo video perché so che non sono l'unica a soffrire di bruxismo e non se ne parla abbastanza. Io adesso ho cercato dei video, figurati di notte, quando mi metto a cercare video, tutorial su YouTube, che fare, che non fare, ci sono dei massaggi, però poi dicono che non devi toccare, però dicono di mettere l'acqua calda, però non va bene, neanche quello, dicono di massaggiare, ma non troppo forte, quindi io ho paura perché ho paura e quindi spero che questo video possa aiutare anche voi e spero, se dovesse funzionare, di riuscire a trovare qualcuno che lo sa fare anche in Italia. Ora andiamo a prepararci, non so neanche cosa mettere. Questi reggiseni li ho comprati su Amazon, forse vi metto il link in descrizione se lo trovo, sono veramente bellissimi, li ho comprati di tutti i colori. Va bene così? Va bene. Loro comunque mi ostino a mettere il bianco quando so che il bianco non mi sta bene, per niente, non mi è mai stato bene il bianco a me. Ho coperto il microfono, scusate, stavo dicendo delle cose a caso, non vi siete persi nulla se non mi avete sentita. Ora però questo microfono lo togliamo perché non posso mica andare in giro così col microfono, quindi mi sentirete meno e peggio, ma fa niente. Guarda, io scendo, il posto è letteralmente qua davanti a me, ok? Cioè, più destino di così? Thank you very much. Yes. Yes. Ciao. Questo è il mio drink preferito. Madonna, esagerato. Dolcissimo. Chiedo sempre se vivrei mai a Dubai. No, non credo che vivrei a Dubai, anche se la verità è che qua è tutto bellissimo, tu hai tutto facile a Dubai, questa è la cosa che amo di Dubai, è che hai tutto, è sempre tutto aperto, qualsiasi cosa desideri c'è, la vai a cercare c'è, e solitamente anche vicino a te perché è molto piccola Dubai, però alla lunga vivere in un posto nel quale ti sposti soltanto in macchina, taxi, Uber, non cammini, non c'è il verde, ci sono solo palazzi con tanta aria condizionata e basta. È bello per 2 settimane, ma viverci non saprei. Comunque, penso che così ora riuscite a vedere di cosa sto parlando, della mia faccia come è deformata, oltre a essere ovviamente questo lato che è andato, non si sa dove. Se lo vedete, riportatemelo. Spero veramente di riuscire a risolvere. Il posto è questo, e il massaggio che andrò a fare io è questo qua, ok? Hello. Very good. I have an appointment at 3 o'clock. Andrea. Yes. Is it a problem if sometimes I make some videos? No, it's fine. Ok, thank you. Non so se sto filmando la mia salvezza o la mia condanna, vedremo. Se esco da qua e non parlo più? I think you can put here, so it's here. Ah, yeah, better. Yeah, I'll put here. I will make a video for YouTube. Now, thank you. I'm Teresa. Teresa, okay. Do you think I can solve this problem? Yes. We need to adjust. It's coming from here, From here. shoulder and up. So we do massage first here and lift here. Okay. See? Yeah, it's terrible. I told you. Yes. It will be painful. No. As I'm working always with the phone. I'm always Oh, yeah. this. You need to have the regular massage too Yeah. for the shoulder. Because the tension came there. That's why you feel pain, because the blood cannot go through because of this nut that block their way, so they are there.
everything that you do using this is going up there. And they stuck there if you don't do massage. The phone. Yes. Computer, the phone, everything is here. Look at this. Normally some are have here. This one. And this for what? See for computer or? Yeah, when you put lotion or you take shower, just press this. You can feel it. Okay. It will help. More on the right. On the right, this one? Yes, more on the right side. You're right-handed? Yes. Yes. It's more work there. I want to show you the finished product. Oh. Oh my God! See? It's very small. Wow. Down is water retention. Questa l'ha fatta, questa no. Wow. I feel my face lighter. Mm, also here. mm, Oh my God! So do you think I'm very, very difficult? No. Only the problem for you is here. Minutes, and then I will put the activator and I'll do the carboxy. The carboxy is for rejuvenation of the face, and this is good also for hair, for cleansing the scalp and regrowing the hair. It's air pressure with alkaline water. And what it helps with the hair here? Yes, will help for the regrowing the hair. So the hair will grow freely. This is to prepare the skin for the serum. After this, you will look very fresh. Take a deep breath. Slowly stretch your arms over your head. Like this. Yes. Pull. Yes. And then slowly down. Pull down. Yes. Relax. Do it again one more time. Up. Push up. Yes. Stand down. Push down. Relax. Yes. Very good. So every morning you have assignment coming from me. When you wake up in the morning, do the breathing, because when we sleep, all the toxin that we put into our body, everything that we put into our body is a toxin. So when we sleep, it's all sleeping like you're stuck. When you wake up, you need to do the breathing to release. Push in, pull up, and then release. Yes, do this one. So until you feel like you're warm, your circulating is well, okay. And then do this stretching, because when we sleep, the position we don't know. So this stretching will help to align the spinal cord, stretch your neck, your shoulder, your arms, lower back, knee, and ankle. Do this, yeah. You feel it, right? When you do it? Yeah, do it. And then when you get up, you're up already, do shaking. So to pull it down. Then drink warm water. When you pee, you release all the toxin. Okay. So this is your Teresa, assignment. thank you very much. Really kind for telling me this. Yeah. And now
now a lot of people will know this. Teresa, ciao, thank you. Thank you. Thank you very much. Teresa, thank you very much. Thank you. You look amazing and you made me look beautiful. Thank you very much. Di cosa stiamo parlando? Ha funzionato davvero? Mamma mia ragazzi, sono stanchissima. 90 minuti, non è stato bellissimo, un massaggio bellissimo, ma non sono uscita rilassata, sono uscita comunque come se avessi fatto palestra, tuttavia mi sento leggera. Ha funzionato, fammi vestire come ero vestita prima, ok? Per vedere le differenze. Teresa è stata meravigliosa, mi ha insegnato un sacco di cose, in questi 90 minuti mi ha spiegato esattamente tutto. Intanto non sapevo che nel massaggio era inclusa anche la skincare, tutto un trattamento che mi ha fatto, infatti sono super idratata e rimpolpata, e non sapevo che in realtà tutto parte dal basso, cioè da qua, dalle mani, addirittura proprio per il telefono, perché io tengo sempre il telefono così, soprattutto quando faccio YouTube, che sto modificando i video da sola e ci metto 5-6 ore, a volte sto ferma così 5-6 ore, e tutto parte da qua e peggiora e si ferma tutta la tensione qua. Infatti sì, è vero che io sento questo dolore da prima, però è peggiorato tantissimo proprio da quando ho aperto YouTube e da quando ho iniziato a lavorare molto di più con il telefono. Ma ditemi, cioè, si vede io la differenza l'ho vista subito. Quando mi ha fatto vedere lo specchio ho visto subito la differenza, c'è proprio questo lato si era alzato così. L'effetto lifting a mio avviso c'è, però c'ho una brutta notizia. La brutta notizia, anzi ho una bella notizia e una brutta notizia. La bella notizia è che Teresa è molto onesta. La brutta notizia è che l'onestà non mi è piaciuta, cioè non è una delle più piacevoli. Mi ha detto che purtroppo questo effetto rimarrà così per 3 giorni, 4, 5, una settimana massimo, ma è un trattamento che andrebbe fatto una volta a settimana per almeno 6 mesi. Mi ha anche raccontato che ha dei clienti che vanno 3 volte a settimana, perché comunque giustamente tu arrivi a un certo punto, a una certa età nella quale non è che puoi cambiare lavoro, fai quello che fai, e mi ha detto che tantissime donne vanno da lei prima di un evento, proprio perché questo effetto così immediato non lo riesce a trovare con qualcos'altro. Non so se ci avete fatto caso, io cercherò di mettervi anche i sottotitoli nella chiacchierata che faccio con Teresa durante il massaggio, ma a un certo punto mi ha spiegato cos'è che devo fare ogni giorno. Sono cose banali alle quali però non ci avevo pensato e le metto che fanno davvero la differenza. Ma farò anche un video con questa routine, vediamo cosa succede. I muscoli me li ha sciolti tanto, però mi ha già detto che non servirà molto, non risolverà il problema. Domenica ho preso appuntamento da un'altra parte con quella tecnica che ti mettono le mani nella bocca per scioglierti questo muscolo qua, e vi porto ovviamente con me. Andiamo a vedere la foto del prima ed eccomi qua il dopo. Guarda. Ci sono differenze? Secondo me sì. Cioè, sono liftata, sono meno triste. Sembro più serena, no? E voi cosa ne pensate? Fatemelo sapere nei commenti. Se avete qualche consiglio, ben venga, vi leggo, vi prego. Se avete qualche domanda, provate a farmela. Se posso, vi rispondo. Fatemi sapere se vedete differenze anche voi. Fatemi sapere chi lo fa a Milano. Sono soddisfatta, sono felice. Al momento io non sento più tensione qua, però me l'ha già detto, non farti film strani, non ti dura questa cosa qua. Appena riprendi il telefono e fai un altro video, riparte. Bene amiche mie, io vi mando un bacio, ma ti rendi conto che questo tè è rimasto qua da quando sono uscita? Perché mi sono dimenticata di berlo. Il tè con il quale abbiamo iniziato il nostro video. Sono un influencer poco credibile, vabbè, dai, anche freddo è buono. Ho appena scoperto di aver registrato l'ultima parte del video senza il microfono e cercherò di rimediare nella post-produzione, speriamo di riuscirci, altrimenti si capisce, però non c'è questo suono bello di questo microfono che ci ho messo anni per trovarlo. Era rimasto da dire il fatto che ho pagato questo massaggio 140 euro, perciò se io avessi la signora Teresa sotto casa, ve lo assicuro che non avrei più uno stipendio. Ora vado a truccarmi e a prepararmi perché vado a cena,
Ovviamente, dato che l'effetto dura poco, devo farvi vedere in giro un pochino, che dici tu? Vi ricordo di seguirmi anche su Instagram se vi va, mi chiamo Andrea Tolomeiu, e su TikTok dove mi chiamo Influencer Onesta, e ovviamente se vi va seguitemi anche qua. Io vi ringrazio per essere rimaste con me, perché oggi penso che abbiamo fatto un video bello lungo, e vi ringrazio per la vostra compagnia. Vi mando un bacio grande grande. Mua.